Grazie. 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 Grazie per la vostra partecipazione e mi permette di utilizzare Grafito Awards con gli altri e gli amici di Spazio Sede. Buona sperata a voi. Grazie. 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 Tutto è santo. Tutto è santo. Non c'è niente di naturale nella natura. Quando la natura ci sembrerà naturale, allora sarà tutto finito. Addio cielo. Addio mare. No. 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 Grazie a tutti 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 Vedrai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti